Sous-titrage ST' 501 E se vuoi restare nella merda o ne esci, tutto dipende da te. Tu guarda, Sfera Magica, cosa nasconde di futuro di Cugiolo? Certo che c'è a gusto il cucciolo tuo, eh? Guarda che tu non lo trovi uno che ti vuole più bene di me, eh? Perché quando c'è i soldi gli amici li trovi dappertutto, quando invece stai con le pezze al culo gli amici speriscono tutti, a me invece mi trovi sempre qua! Grazie a tutti!